Avellino a caccia di continuità nel derby contro il Giuliano al Partenio Lombardi. Mister Rastelli si affida ancora al 4-3-3 davanti di Gaudio e Canutì a supporto di Marconi. Out Benedetti e Aia per problemi fisici. La coppia centrale è composta da Moretti e Auriletto. Primo tempo noioso e bloccato con i Lupi che alla mezz'ora però si portano avanti su calcio d'angolo. Spizzata di Marconi e zampata di Simone Auriletto che insacca alle spalle di Viscovo e firma il suo primo gol in biancoverde. 1-0 che però dura poco perché il Giuliano due minuti dopo usufruisce di un calcio di rigore per fallo di mano di Tito su tiro di Ceparano. Dal dischetto Felipe incrocia e non sbaglia riportando il punteggio in parità. Si va a riposo dunque con il Giuliano che però nella ripresa al 54esimo resta in 10 uomini. Doppio giallo all'ex Zullo per lo stesso identico fallo su di Gaudio commesso già nel primo tempo. Strada in discesa per l'Avellino. Il vice rosso inserisce Trotta e Russo, 4-2-3-1 offensivo per i Lupi che al 67esimo ci provano con Di Gaudio, ma para Viscovo. 68esimo, Trotta parte da zona centrale imbucata per Matera che freddissimo sotto porta realizza la rete del 2-1. Bella l'azione dei biancoverdi che al 71esimo trovano anche un calcio di rigore per fallo di mano di Ceparano su punizione di Russo. Dal dischetto ci va Trotta che si fa ipnotizzare da Viscovo, ma è tutto da rifare per l'ingresso in aria di Scogna, Miglio e Russo. Il secondo tentativo va a buon fine e Avellino che si porta sul 3-1. I giochi sembrano chiusi ma la difesa erpina fa il pasticcio e Scognamiglio di testa all'89esimo realizza il più classico gol dell'ex. C'è tempo però per il poker con un Russo scatenato che scippa il pallone a Biasiol e permette a Tunkara di mettere in rete a porta vuota la sua prima marcatura con la maglia dell'Avellino con annesse scuse alla curva sud. Pace fatta e vittoria in tasca, questo è quello che conta per un Avellino che si porta all'ottavo posto in classifica e che domenica sfiderà il Picerno ancora al Partenio Lombardi.